ma dove cazzo li vedete i soli dio po' quel pallino lì ha un sole ma neanche se c'ho 48 decibi lo vedo io quello lì mica perché stanno sto prendo lì nell'angolino aia lupo e so che sembra sabato potendo certo cuore c'è un panico della madonna niente e non esco non riuscirò mai passimo di inci porco andiamo ti dice cavalcare a pelo quando cavali che senza ma senza senza mazza senza se la quando cavali la mazza a pelo senza mazza ho detto no la mazza la mazza senza pelo col pelo è sempre senza per favore ok per evitare di fare il gatto che cazzo fai qua crato sporco di porca puttana simo ecco perché tu non ce l'hai dietro no è né siamo uguali tutto buio se cado muoio rinigoni non mi spinga cosa è dentro sono stato giù ma stavo entrando anch'io dentro nel piede dentro nel piede cosa c'è nel piede e niente non entrarci a dentro lì inizio fate fammi un intervento castatemi due fondamenta ahahahahah e come facciamo a lanciare te le fuori no dentro non lo so ho trovato un gioco da l'altra parte della porta dovrebbero esserci delle leve di fuori puoi tirarne una qua a spizionare una leva non va e non va questa è tutta una le api no no cifo aprile chiudi la porta chiudi la porta ti schiaccia la leva ma va a lasciare le api senti che panico è morto come scendi l'altra leva e non posso sono tutti bloccati le altre leve incomprensibili economizzazioni grido di dolore sono stati avvelenati e non posso guardare senti senti stanno morendo malissimo ma io non ho fatto un casino bestia ma poveri cristiani ma che casino ma muori hai sentito ma povero senti ma poveri prova un'altra leva che cazzo devo provare le devo dire di tutte ma se ha mangiato ma perché comunque c'erano dentro 6 monete d'oro e 6 5 d'oro e 6 d'argento ho tirato 25 di porco è stato bellissimo figa for accademico Porca C'è uno dorato qua ci sta prendo il culo è un arciere di merda Ho rotto il cazzo Io dove siamo entrati Fu l'edro ladro E la madonna Che c'ho qua Fu qualcosa da raccogliere Non è l'ostia chi è che sta stuprando il microfono Volevo curare gli cuccioli raga Aspetta dove cazzo sei? E' un'artica maggiorata Eh ho sentito Oh codio che male Botte botte Ho fatto un male del Cristo Cristo madonna Ragazzi andiamo E' questo quello grusso Dov'è? E' qua via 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 Telare Dai che va pagato Con due sassi di merda Dov'è che si è andati? Raga Arrivo Mi si è pagato quei sassi Mena forte Mena forte Mena Fino a carico degli altri Vai Mena Mena Via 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 Niente Niente Questo Quei sassi Seppe dritto Lo vedo un'aschia Che cazzo di fermissimo Perché io sono gli all'acqua Un attimo Un attimo Un attimo Vuoi vedere quel coso lì Che cazzo è? Il cavallo resistente Chi me è? Grado mezzo mondo Dio Eccolo Sarebano qua Li stupro Eeeh Eeeh Non si alza Allora vedi Stofinalo Oh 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 Io dico Oh Eh sì Anche un quarto d'ora Un quarto d'ora No Ci metto di bocca Ah Però a meno dieci minuti Penso Ma no Ma che dieci minuti Eh Cinque Sette minuti Tanto io inganno il tempo Siccome c'è ancora farla da parere un gelato Adesso A stare di coni Porco Dio E' una forma E' un inceneritore E' un inceneritore Io vado a prendere una mela Eh adesso è notte Tanto qua sballonzola la ciolla Zabri 65 Come stai Giva? Io bene Però mi nonno sta male Aspetta Zabri Di dove sei? Non mi ricordo sto nick però Zabri Comunque stiamo bene Però mi sa che lunedì Torniamo Torno al lavoro Perché vanno già comunque Lavoro Si per me non cambia nulla Per il lavoro Dovrai tornare al lavoro Dovrai Non lo so Dipende se decidono Se posso uscire da Casale O no Non so Che stanno mettendo la zona rossa Da quello che ho sentito Io ho sentito Che sono i golem Tra l'altro di ferro Lì Zeta Lì raggi Ehm Carca Scusate No Stefano porco Ma stai mi va andando con tu raggio Stefano Oh raggio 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 È facile dai No Non fanno lo stesso punto Aspettiamo Aspettiamo Adesso non lo fanno Di nuovo lì No Non lo fanno lì E che sta facendo Faccio raggio Oh fuck Perchè Otto raggi Otto raggi E la madonna Otto Eh non riesco a arrivare lì Oddio quante Oh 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 Mezzo Eh non si Che non capisci Se ti sta colpendo No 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 Dove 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 Dio bono Che bote Sei mezzo raggio Oh no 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 Che sei mezzo raggio Di un barco La di sotto il raggio La di sotto il raggio No che male raggio La di sotto il raggio E' giudata Oh godio Che puntata che volo E' questa è cascata giù La di sotto il raggio Che fagg su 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 A te scontra i figa Sve scontra i figa Sve scontra i figa Sve scontra i figa Si muove! No, non moriamo! Ma tu ti fa! Io ho visto i tuoi cavalli buttati! Con Dio ho detto no! Aspetta che devo clipparla! Non credo, guardaci c'è... Ma che panico c'è qua fuori? E' citato uno shambaita! Vabbè stupratelo! Non fa niente! No! Fucco madonna! No! Muoio cazzo! Oh mio dio! Oh mio dio! Oh mio dio! Osti! Aspetta! Io mi sono fermato ma te no! Aspetta! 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 Aspetta Fabio! Alrivo! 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 Aspetta! Oddio! Non si è fermato giù un borone altissimo! Si è lasciato giù che il cavallo! Perché mi stanno attaccando questi? Oh come mi stanno attaccando? Perché? Anche a me! Non ho toccato di niente eh! Nemmeno io! Porco... Uno col tesco! Dove sei? Non so dove sei! Ehm! Qua! Demirà! Delinquente! Che cazzo non so cosa sono questi! Arrivando a te ma! Famico da madonna! Prondo arrivare più quanto possibile! Io cane ma ammazzo tutti! Oh ma quanti sono! Eh! Non ti sento malissimo ste! Porco dio! Eh! Eh! Metta di tutti ma! Un altro! Eh! Si ma... L'altro l'ho storito uguale! Tu si sono storiditi! Bah vah vah ma come? Ma perché? ma perché sto morendo rome come stiamo rendo perché sta morendo 6 porco di vedi il mio cavallo c'è un giaciglio corri il mio cavallo non sono posto ah ok ma è meglio il sacerdote o è l'altro sacerdote un altro sacerdote di set porco dio vai l'ho già messo grazie a tutti grazie a tutti